Ogni giorno nei gesti quotidiani ritroviamo i nostri valori per dipingere un futuro migliore e fatto di passione. Ogni giorno continuiamo a migliorarci ricercando le soluzioni adatte a renderci unici. Ci impegniamo affinché tutti abbiano il meglio perché insieme siamo la ricchezza del nostro territorio. Superiamo le sfide e apprezziamo i nostri limiti senza temerli per andare avanti, oltre ogni ostacolo. Ogni giorno accompagnati dai suoni dei luoghi che andiamo e che portiamo sempre dentro di noi. Ogni giorno trasmettiamo ai nostri figli l'orgoglio delle nostre radici, delle nostre tradizioni e dei nostri valori più profondi. Ogni giorno diamo futuro alla nostra terra. Un futuro che costruiamo con la fiducia che ci unisce. Ogni giorno, da 130 anni, concreticamente insieme. Ogni giorno, da 13 anni. Grazie a tutti